offro la mia morte, perché so per certo che la mia vita non ti basta. La sudo calvario, quella pesante tragedia che mi porta addosso, che alla tua si assomma e non dà quiete, non c'è musica che basta. Non c'è sorriso o saluto chi si acquista. Questo arido deserto, questo dolore trasferito, cantato come d'un poeta salvo, e riportato in cielo questo bosco scomparso, questi oggetti di così tanta fortuna che spaccano la poca vita che mi resta, come carnefici, che affila ancora al cadavere il coltello e per vendetta tu ferisci il tuo assassino, che non sono io. Cos'è questo gioco maledetto con questo sole che torna a riscaldare, mentre il freddo mortale ancora in petto assale così velocemente e non trovo nota che mi possa illuminare? Ho gli occhi stanchi alle tue lacrime e non vedo più neppure le mie, ma ho di nuovo voglia di sognare, e affinché questo accada non mi resta che morire. Tutto andavo cercandomi, cercando te. Te infine, nel fiato che chiude la gola, col corpo teso a respingere il tuo stesso dolore, che è l'amore per me, l'amore di te. Con sospiri profondi e sforzi inumani a tentare di prendere ciò che resta di me, ed era tanto, è già stato tanto. Più di ogni altro uomo, entravo al tuo ventre inatteso, cercando scuse per dire perdono, cercando quell'amore che come una lama ti penetra e ferisce e al tempo ti incanta. Ma rimane sublime il tuo corpo intatto, oggi pieno di me, oggi che non ho più braccia, partite in valigie, con mani tenendo di stretta per non trattenerti più. Come farò domani a scrivere di me? Come farò a dire di una felicità che arriva? Come la notte sfumata, come la notte insonne, come la notte, sfuggendo gli sguardi muti, le labbra immobili, urlavano parole, parole che non sentiremo mai. Oggi il calendario mi offre una data, oggi, il giorno dopo, è il primo amore che non potrà mai dimenticarsi. Guardando attorno a sé, dov'era la luce? Nasceva il mondo, e anch'io, ma tu, non c'eri ancora tu. Credevo sognare, guardavo perduti animali sgozzarsi fra loro, una musica dolce, sembrava un pianoforte che già c'era. Tu no, tu ancora no. Nasceva il mondo.
Guardavo le stelle e la luna, parevano piangere per quante stragi l'uomo sotto commetteva. Com'era possibile? Nascevo io e i popoli si massacravano. Tu ancora non c'eri. Si inventavano giochi, si illuminavano le strade, arrivavano inglesi, americani, il jazz sostituiva il flamenco, ricostruivamo strade e case, si spazzava la cenere, a tonnellate nasceva il mondo. Tu. Nasceva il mondo, l'amore con me. Lasciavo case e nonne, l'Etna ricopriva ancora di cenere appena spazzata dalle città, anche la mia, ma tu non arrivavi ancora tu. Sbrigati, che tardi, come farò se no? Ad amarti. Se ancora tu, tu ancora non arrivi. Eppure si lasciavano dietro ricordi di vite bruciate. Soltanto uomini e donne e bambini in cerca di cenere per riavere qualcosa che era andato perduto. Ma tu, dove eri ancora tu? Suonavo per te, in attesa di te, anche ora che la luna non c'è. Le note di piano prendevano strade e colori, coprivano quel grigio del mondo, arrivavano stelle con ancora più luce. Appena bambino, qualcuno mi disse, aspetta, ancora un po', studia le note, arriverà anche lei, ci sarai anche tu, ma tu non c'eri, ed io, già vecchio di 100 anni, già ti sognavo, tenendoti stretta, in silenzio. Un silenzio di note sfiorate di dita andavano, volavano, per rendere dolce l'immane tragedia che uccideva milioni e milioni di persone così per fare cenere, per riscaldare. Nasceva il mondo, Dio, perché nascere se tu ancora non ci sei? Sarà tardi, sarà ormai troppo tardi, sarò cenere anch'io quando tu arriverai. Si spezzeranno dita con la voglia di suonare, ma io ci sarò. Ombra magica per te, io... ci sarò sempre ad amarti, a tenerti le dita fra le mani, anche quando il mondo si spezzerà e la luna, il stelle e il cielo andranno via e noi con loro per sempre e saremo solo cenere del vento. Simone Sasso. Male a dire Simone Sasso da Sassari, sbaglierei, da Cagliari era meglio, no? E abbiamo fatto una sorta di rap per dire, spezziamo queste cose che c'entra in un teatro così, deputato non si può dire perché, no, deputato non si può dire più una parola, che un luogo deputato, no, un luogo ideale, un luogo che la poesia se lo sogna, insomma, vi ringrazio di questo, della poesia. Non senti la vita che va, la pietra che porto, il tempo che manca, il caffè che mi lavi. Non senti come tutto s'affanna, lascia quel buio, quell'inverno infernale e indossa i violini d'orchestra. Portami sulla panchina, col treno che arriva, l'aereo che tarda, il brusio degli invitati. Non senti la vita che perdo? Quell'uno che assale? Non vedi quegli occhi che vivi? Non senti che freddo che fa? Il telefono muto, non ha più voce?